Mai sentito parlare delle palestre? Testa di porcospino! Galletto! Fagiolino! Vedi di squagliartela! Principessa! Appretada! Principessa appretada! Brutta carogna! Proprio un vero lupo! Buone le patatine col frullato! Girella! Testa pelata! Torna tra le reclute! Non sei alla parata! Soldatuccio! Di addio alla carriera! Non sei all'altezza! Signorina Bonton! Troia! Stai facendo il furbo! Dai lezioni di ballo! Fuori la carta moschicida! Boubou! Rasta! Metti giù le tenaglie! Mani di forbice! Dolcezza! Con quella faccia ti fai vedere in giro! Ma il pagliaccio è in città! L'incredibile smentato! Testa di proiettile! Suonatore ambulante! Ora doma questo! Calmati! Calmati! Sorella pazza! Zappa! Vampirella! Esci da un bidone di riciclaggio! È ora di una messa a punto! Le batterie erano incluse! Uomo di latta! Secchio rugginoso! Metallaro! Ecco il tuo creatore! Serpente! Comando io! Cane randaggio! Incapace! Grandi, grossi e... L'aggressività nasconde la paura! Questa è da mettere nell'album! Serpente! L'aggressività nasconde la paura! Incapace! Ecco il tuo creatore! Comando io! Grandi, grossi e... Cane randaggio! È ora di finirla! Sei spacciato! Perché rimandare l'inevitabile? Il cacciatore diventa preda! Il talento non si improvvisa! Basta con la beneficenza, affidiamola! Facciamo un po' di spazio! Mi stai tra i piedi! Pronto per il primo piano? Avvicinati, piccoletto! Benvenuto nel mio mondo! La sconfitta ti va a pennello! Non meriti neanche il mio disprezzo! La mia reputazione è samba! Sono un vero maestro! La mia reputazione è samba! Sono un vero maestro! Mai sentito parlare delle palestre?